Cos'è il disturbo di personalità borderline? Ma è vero che siamo tutti un po' border? Il disturbo di personalità borderline è un disturbo molto preciso. Non siamo tutti un po' border. È una diagnosi che potremmo anche tradurre come disturbo del controllo degli impulsi. Tecnicamente viene chiamato discontrollo. Cosa significa? Significa che le persone che soffrono di questo disturbo non riescono a controllare le spinte dei loro impulsi. Quindi, diciamo delle loro emozioni. Se sentono rabbia sono distruttivi, se sentono tristezza hanno dei pensieri suicidari, se sentono gioia sono euforici. Questo è il nocciolo del disturbo borderline. Quindi non siamo tutti un po' border. Certo, siamo tutti un po' impulsivi, ma la differenza tra una persona che soffre di questo disturbo e la maggior parte delle persone è che gli impulsi vengono gestiti entro una certa onda. Quest'onda è la normalità. Se invece l'impulso viene gestito in un modo troppo alto, troppo basso, quindi se l'onda è molto su o molto giù, c'è un disturbo, perché come tutte le esagerazioni, anche le emozioni, se sono troppo alte o troppo basse, sono qualcosa che non va bene per la persona stessa, perché ne soffre. Il disturbo borderline comunque ha delle caratteristiche così precise che si può vedere da una certa sintomatologia che è abbastanza tipica. Tutti hanno in mente che cos'è il cutting, cioè il continuare a tagliarsi, soprattutto sulle braccia con dei piccoli tagli orizzontali, ma questa cosa può esserci, in alcuni casi può anche non esserci, non è certo l'unica cosa del disturbo borderline e non tutti quelli che si tagliano hanno un disturbo border. È l'insieme con altri disturbi, ad esempio le condotte pericolose. Ci sono tanti modi di essere autolesionisti, non c'è solo tagliarsi, si può anche avere delle frequentazioni con persone, diciamo così, pericolose, oppure avere dei comportamenti sessuali promiscui, oppure mettersi in situazioni di pericolo serio. Un'altra cosa che si vede bene come effetto della difficoltà a controllare le emozioni è la difficoltà a relazionarsi in un modo misurato, ovvero sia chi soffre di un disturbo borderline o sta troppo appiccicato o sta troppo lontano. Quando è troppo vicino si allontana, quando è troppo lontano si avvicina. Quindi la difficoltà a regolare la distanza relazionale, quello che noi vediamo quando vediamo quelle coppie di ragazzi che si lasciano, poi si ripigliano, poi si rilasciano, ma compulsivamente, magari 3 volte al giorno. Un'altra cosa molto frequente nel disturbo borderline è il tentato suicidio, perché quando le emozioni sono molto alte c'è l'euforia, ma quando sono molto basse ci sono dei pensieri fortemente depressivi e spesso suicidari. Conosco abbastanza bene questo tipo di disturbo perché per anni sono stato il responsabile di una comunità per ragazze giovani, anche adolescenti, che soffrivano di questo tipo di disturbo. Quindi io per anni ho avuto a che fare quotidianamente con questo tipo di situazioni e in comunità avevamo un trattamento molto specifico. Così, per pura informazione, le comunità di solito non sono specifiche, quindi la nostra era un po' eccezionale perché curava solo le persone che avevano questo tipo di disturbo. Quindi noi prendevamo solo quelle ragazze che avevano questa diagnosi. Avendo avuto a che fare con queste ragazze per anni, conosco bene, sono anche abituato, so cosa vogliono dire questi continui cambiamenti di umore, questi alti e bassi, queste esplosioni di rabbia. Nella nostra comunità è avvenuto anche un fatto grave perché una ragazza si è suicidata. Sono quelle situazioni estreme molto difficili.
Io a seguito di quel fatto ho dovuto fare una scelta molto particolare, sono andato a fare il Cammino di Santiago, sono stato via un mese più o meno, proprio perché dovevo capire, dovevo elaborare e perché quando c'è un'azione suicidaria di quel tipo, come è successo a noi, i sensi di colpa sono difficili da sciogliere. A seguito del Cammino di Santiago, poi qualche anno dopo, ho scritto anche un libro che appunto si intitola Uno psicanalista sul Cammino di Santiago. In questo libro io racconto un po' dell'esperienza mia in comunità, racconto le storie di una decina di ragazze, come sono andate, cosa hanno vissuto, racconto di questa storia che ha avuto questo tragico epilogo. Io sono andato a fare il Cammino di Santiago proprio per risolvere il rapporto con una ragazza che si era suicidata. Nel libro tutto questo è raccontato in un certo modo, stile romanzo, e ci sono anche molte elaborazioni che voi potete trovare proprio sul tema del suicidio. Chi soffre di un disturbo border ha avuto un'infanzia diversa dagli altri. È molto difficile dirlo perché ognuno ha la sua storia personale. Sicuramente ci sono dei dati. Il primo dato è che le ricerche dimostrano che le persone con un disturbo borderline hanno una caratteristica neurologica particolare, ovvero sia una ghiandola del cervello che si chiama amigdala, che è particolarmente sviluppata, molto sensibile alle oscillazioni, cioè reagisce alle emozioni che noi sentiamo. Questo, sommato alla caratteristica di una sensibilità eccezionale, pone le premesse per un'infanzia difficile, però nulla è scontato. Certamente queste persone è come se fossero dei supereroi e anche da bambini sono stati dei super bambini, con una sensibilità tale che gli faceva cogliere molto di più come erano fatte le situazioni e reagire per questo. Però se hanno avuto dei genitori altrettanto attenti, disposti all'ascolto e all'accoglienza, magari hanno avuto un'infanzia normale. Certo che, come tutte le caratteristiche eccezionali, cioè particolarmente sviluppate, porta ad un po' di isolamento, perché gli altri non capiscono e quindi tu ti senti sempre non compreso e quindi a volte anche un po' solo. Ecco, a tutto questo fanno eccezione le persone adottive, perché molti casi di disturbo di personalità borderline vengono da una situazione adottiva. Ovviamente non tutte le persone adottate soffrono di questo disturbo, ci mancherebbe, però si è visto che nei casi in cui è stata fatta una diagnosi precisa, nella storia familiare c'erano molte persone adottive. È chiaro che in quel caso il problema è più grave, perché non è solo la paura dell'abbandono, ma l'esperienza dell'abbandono è un'esperienza reale. Da piccoli questi bambini sono stati effettivamente abbandonati. Sicuramente il fatto che ci sia una caratteristica neurologica particolare, che non è un difetto, è una sensibilità accentuata di una ghiandola del cervello, non è un difetto. Questa caratteristica, la sensibilità estrema, sicuramente non sono da imputare ai genitori. I genitori si trovano un bambino così e fanno quel che possono.